Buongiorno, anzi buongiornissimo e bentornati sul mio canale. Allora, oggi, come vedete dall'inquadratura, parliamo di un contorno. E di cosa parliamo? Allora, prima di cominciare vi ricordo sempre di mettere un bel pollice all'insù e attivate la campanella per non perdere i prossimi video. Allora, oggi parliamo di un altro piatto tipico romano che addirittura risale al 1550, la sua origine, le prime notizie che troviamo. E di che cosa stiamo parlando? Vediamo un po' se la riconoscete. Sono le puntarelle, un piatto veramente tipico della nostra regione Lazio. Allora, un piatto contorno, chiaramente, facilissimo da realizzare e che conviene non comprarlo già fatto, cioè già pulite, perché vi dico che una pianta come questa costa circa 1,50 €, mentre se le andate a comprare già pulite il prezzo si aggira intorno agli 11 € al chilo, e quindi capite che è bene sapere come pulirle, perché se volete presentare un piatto particolare ai vostri amici che vi vengono a trovare è un piatto assolutamente che vi dà tanta soddisfazione. Allora, cominciamo subito. Di cosa abbiamo bisogno per realizzare le puntarelle? Abbiamo bisogno ovviamente della pianta di puntarelle come questa, poi abbiamo bisogno di un mortaio. Se non lo avete non vi preoccupate, potete organizzarvi anche con un mixer o anche schiacciare l'aglio e poi andare ad aggiungere i vari ingredienti. Abbiamo bisogno dell'olio extravergine di oliva buono, aceto di vino bianco, le alici, pepe, uno spicchio di aglio e sale. Poi abbiamo bisogno di un contenitore dove andremo a mettere le puntarelle tagliate e del ghiaccio. Perché? Perché questo serve per farle arricciare, quindi dargli quell'aspetto arricciato. Andiamo subito a cominciare a pulire la nostra pianta di puntarelle. La parte più laboriosa è quella del taglio, quindi una volta risolto il problema del taglio il piatto è quasi pronto. Allora, come fare a tagliare le puntarelle? La prima cosa che andiamo a fare è togliere tutta la parte che è in più, quindi questa parte qua, per esempio, queste parti qua. Dobbiamo individuare i germogli, che sarebbero questi. Allora, quello che andiamo a fare è togliere, vedete, proprio il germoglio dal cespo, quindi dalla pianta. Adesso che abbiamo finito di togliere appunto i germogli dal cespo, andiamo a tagliare in maniera verticale, in questo modo. Allora, a questo punto abbiamo il nostro germoglio. Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo togliere la parte quella dura, dove è piena, e quindi andare a individuare lì dove inizia il morbido. Quindi più o meno, diciamo, se lo toccate lo sentite e dovrebbe essere qua. Andiamo a fare il taglio. Vedete? Questa è la parte più morbida, infatti c'è il foro, e questa è la parte più rigida che andiamo a togliere. A questo punto la parte che abbiamo tagliato va tagliata ancora a strisciolire. Una volta fatto lo prendiamo e lo mettiamo nell'acqua e andiamo avanti così. Togliamo la parte quella dura, dobbiamo tagliare ancora almeno in 8-9 parti. Puliamo tutto il superfluo e mettiamo nell'acqua. Questo, diciamo, è il taglio quello più semplice da realizzare. Poi esistono delle macchinette, ma secondo me è solo una gran perdita di tempo. Si fa prima a mano, è più casareccia, più proprio, sa proprio di la vera trattoria romana. E andiamo avanti così. Aggiungiamo anche il ghiaccio nell'acqua, perché l'acqua deve essere veramente fredda,
perché poi la puntarella assume l'aspetto arricciato, che è proprio la sua caratteristica. Le puntarelle hanno delle proprietà fantastiche perché contengono vitamine e sali minerali e sono prive di grassi, quindi se veramente siete delle persone che state attente anche un po' all'alimentazione, le puntarelle sono un toccasana per la nostra salute. Allora vi faccio vedere lo scarto. Abbiamo finito di tagliare tutte le puntarelle. Mi raccomando, bisogna metterle a mollo, devono essere completamente ricoperte dall'acqua. E questo è lo scarto, così vi faccio vedere meglio. Questo è lo scarto, quindi questa è la parte dura che è stata tolta. Sono state tolte tutte le foglioline attaccate al germoglio, vedete? E queste sono tutte le parti che sono state eliminate. Quindi è rimasta solo la parte più morbida. Aspettate minimo un'ora, ma anche di più. Dovete dare tempo alle puntarelle di arricciarsi, quindi finché non le vedete arricciate non sono pronte. Ecco qua, allora sono passate esattamente 3 ore e come vedete le puntarelle si sono arricciate. Adesso passo successivo è quello di scolarle, lasciarle che si asciughino bene in maniera tale che non ci sia più acqua, che non finisca appunto nel condimento. Quindi andiamo a scolarle. Potete metterle in questo modo, così abbiamo tutto il tempo per lasciarle asciugare benissimo. Quindi io ho usato uno scolapasta e sotto ho messo l'insalatiera. Allora andiamo a preparare con il nostro mortaio il condimento. Quindi cosa facciamo? Sbucciate bene l'aglio e mettiamo appunto la testa di aglio nel nostro mortaio. Aggiungiamo le alici. Abbiamo aggiunto le nostre alici e adesso cominciamo a schiacciare. Dovete schiacciare in questo modo, schiacciare con energia, forza. Pensate a qualcuno che non vi piace, schiacciate. Deve diventare una poltiglia proprio, quindi schiacciate, schiacciate. Eccola come deve essere, deve diventare proprio una bella poltiglia. Aggiungiamo aceto e andiamo a girare dopo aver aggiunto l'aceto. E poi, dopo aver girato, aggiungiamo un po' di pepe. Adesso mettiamo le nostre puntarelle nell'insalatiera, in questo modo, dopo che si sono scolate per bene, e aggiungiamo olio, sale e il preparato che abbiamo fatto. Allora mettiamo sale, olio extravergine di oliva, e giriamo. Dopo aver messo l'olio extravergine di oliva aggiungiamo appunto il nostro preparato. Mettiamolo tutto e adesso giriamo e voilà. Giriamo bene perché si deve proprio, la puntarella deve proprio inebriarsi del nostro preparato. Dopo che avete girato bisogna lasciar riposare almeno 5 minuti in maniera tale che veramente assorba tutto il sapore del nostro condimento. Ed ecco qua, le nostre puntarelle alla romana sono pronte per essere mangiate. A questo punto non mi rimane altro che salutarvi come sempre. Vi ringrazio per avermi seguita e noi ci vediamo al prossimo video. Buone puntarelle, ciao!